Musica Giunta la sua 33esima edizione Automoto Retro con Automoto Racing si presenta anche quest'anno ricca di eventi, appuntamenti imperdibili, anniversari, manifestazioni ma soprattutto tanta passione per le due e le quattro ruote. Musica I see fire I see fire Out of my heart Out of my heart Out of my heart